5, 4, 3, 2, 1, vai, destra 3 vai, 80, destra 4 per subito sinistra 3, sinistra 3, 30, sinistra 3, lunga gira, lunga gira, vai, apri, apri, accenno destro, sinistra 4 sconnesso, 40, tornante destro, 40, tornante destro, vai, 20, accenno destro, sinistra 4 vai, 100, al giallo stacca per destra 2, al giallo stacca per destra 2, vai, 30, accenno destro e in destra 3 apri, destra 3 apri, vai, tieni giù, tieni giù non mollare, vai, 100, accenno destro per destra 3, tieni giù anche questa, vai, vai, non mollare, piena, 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 vai, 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 cento destro per destra 3 subito, accenno sinistro 80, accenno destra, stai a destra per sinistra 3, a destra per sinistra 3, sinistra 3, sinistra 3, vai, 20, tornante destro, 30, accenno sinistro, al cartello accenno sinistro, accenno sinistro al cartello accenno sinistro, 70 al cartello sinistra 2 sale al cartello sinistra 2 sale in destra 2 in destra 2, sale in destra 2 20, alla Madonna destra 2 alla Madonna destra 2 in sinistra 3 sinistra 3 30, accenno sinistro, in destra 4 vai accenno sinistro, in destra 4 vai accenno sinistro stai a destra per sinistra 1 Stai a destra per sinistra 1 In destra 1 In sinistra 1 In destra 1 30 Destra 3 Subito sinistra 3 Subito sinistra 3 Sinistra 3 Accenno destra sconnesso 20 Sinistra 4 vai Sinistra 4 vai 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 40 stai a sinistra destra 1 Vai 20 sinistra 3 In destra 4 Destra 4 sconnesso Al rail accenno destra In accenno destra In accenno sinistro Alla strada in accenno destra In subito sinistra Accenno destra 80 sinistra 4 In accenno destra Sinistra 4 In accenno destro Al palo sinistra 3 diventa 2 Al palo sinistra di sporca questa Sinistra diventa 2 Vai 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 30 Sinistra 3 Sinistra 3 30 Tornante destro 30 Tornante destro Tornante destro Vai Accenno sinistro in destra 3 Accenno sinistra in destra 3 Al palo sinistra 3 Al palo sinistra 3 20 Accenno destro In accenno sinistro destra 4 20, attento sinistra, chiude sconnesso sinistra 3, chiude sconnesso chiude sconnesso 40, sinistra 3, 2 tempi sinistra 3, 2 tempi la seconda sinistra chiude 3, 2 tempi, 1 2 tempi, in destra 3 in destra 3 a rosso sinistra 3 a rosso sinistra 3 30, tornante destro 30, tornante destro Vai, vai giù Accenno sinistro, vai 80, destra 4 Destra 4 Vai, giù, giù, giù 80, al cartello stacca per sinistra 3 E destra 4 su ponte Sinistra 3, destra 4 su ponte 30, destra 4 Destra 4 In accenno sinistro In accenno sinistro, al cancello Accenno sinistro, giù, giù, giù Tieni giù, tieni giù, tieni giù Molle, vai 70, senti Allo specchio, destra 2 Destra 2 30, tornante sinistro 10, allo specchio, destra 2 30, sinistra 4 30 Accenno destro, alla palma Tornante sinistro Tornante sinistro In subito, destra 2 lunga 70 70 Tornante destro Tornante destro 20 Tornante sinistro 20 Tornante destro Arrayla ritarda per tornante sinistro Subito destra 3 Accenno sinistro 50 Sinistra 2 Al palo Al palo Destra 4 lunga 30 Occhio qua, non tagliare 20 Arrayla tornante sinistro 20 Accenno sinistro 50 50 Allo specchio in versione destra Allo specchio in versione destra 50 Al bidone sinistra 4 20 Sinistra 4 In destra 3 Destra 3 Alla casa accenno sinistro In accenno destro In sinistra 3 Lunga Questa qua giù Lunga 20 Accenno destro Sinistra 3 Lunga Sinistra 3 3 Chiudela 20 Al cartello accenno destro 20 Accenno destro In sinistra 5 70 In destra 5 Questa Destra 5 50 Sinistra 5 50 Sinistra 5 50 Sinistra 5 Al tralicio Sinistra 3 Lunga Al frena Sinistra 3 Lunga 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 In destra 3 Destra 3 Al rail Accenno sinistro In accenno destro 100 Al rosso Frena Un po' prima ma sai Al rosso Frena Frena Destra 2 Su ponte 20 Sinistra 3 In sinistra 4 In sinistra 4 In accenno destro In accenno sinistro Al muro Al muro destra 4 Destra 4 In sinistra 4 Al rail Destra 5 Per accenno sinistro Al cancello Sinistra 2 Lunga Sinistra Lunga in sinistra 3 20 20 Destra 3 Al paletti Al paletti Al paletti Sinistra 2 Lunga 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 20 Al rosso Destra 5 30 Occhio Occhio ti porta un po' fuori Destra 5 30 Accenno sinistro Al rosso Destra 4 20 Accenno sinistro Per rosa Ok Destra 4 20 Accenno sinistro 20 Accenno destro In accenno sinistro Stai Per tornante destro Vai Tornante destro 10 Destra 4 Al rail Sinistra 4 Lunga In accenno destro Al cartello Sinistra 3 Lunga Lunga 20 Alla casa Destra 4 In sinistra 4 Sinistra 4 30 Accenno destro In accenno sinistro Lungo 30 Al rail Quassù Destra 4 30 Accenno destro 70 70 In sinistra 4 Assù In accenno destro In subito sinistra 3 Chiude Occhio Questa qua Un po' sporca Chiude sporca 20 Al cartello Destra 2 Lunga In accenno sinistro Occhio Guarda 50 Strettoia In sinistra 4 20 20 Destra 3 In subito sinistra 2 Sporca Occhio che sporca sta qua Occhio che sporca Ti porta l'altro 30 Al palo Destra 4 In subito sinistra 3 Sinistra 3 Questa In destra 4 In destra 4 Al rail Al rail destra 3 Scende Occhio qua Scende lunga lunga Non chiudere Non chiudere Al palo sinistra 4 In accenno destro Lungo Vai Diolai 30 Destra 4 Occhio Vai Destra 4 30 Accenno sinistro 20 Ar rail Accenno destro 30 Sinistra 3 Diventa 2 22 Buttati dentro No Biano Buttati dentro Vai Sinistra 4 Stai In destra 3 Destra 3 Sinistra 3 Sinistra 3 Questa In destra Sinistra 3 In destra 4 20 20 In accenno destro In subito sinistra 4 Lunga M non è 4 Stai qua Sì vai Lunga 20 Accenno sinistro 20 In destra 2 Chiude Occhio da Occhio questo Chiude il rail Sinistra 3 30 Al rail Accenno sinistro 30 Accenno sinistro 50 Più dietro 50 Al fine rail Destra 3 2 Al fine Brava Brava